Sono incurabile, ora che la ragione più non mi cura, è pazzo, delirante, per la continua agitazione. I miei pensieri e i miei discorsi sono quelli dei folli, vanamente formulati alla rinfusa, ma lontano dal vero, perché ti ho giurata bella e ti ho pensata luminosa. Tu che sei nera come l'inferno e buia, come la notte. Grazie a tutti.